Saluta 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 Ciao Sats Saluta Linda Ciao Linda Aspetta che vengo a farlo Guarda Ah ma sto facendo un filmino Amira, guarda Quella sarebbe la mia pelle Guarda La pelle di Sicilio Che schifo Due stupidi Saluta Dai Giibo vai a montare Zeri che facciamo un giibo erotico No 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 Come no? No ce n'è abbastanza Eeeh L'altra cosa è pollo Siamo andati allo Zanzibar Ci sono due bagni in là Ci sono dei carnati Eeeh Hai finito di pulire Sats I gran buriacchi Tu ti frusti Tu ti frusti? Mi sono guardati Ah Sassi che muore Sassi che muore Soffri soffri Aaaaaah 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 Aaaaaah